Il Giano Bifronte Poesia di Cristina Severini Oggi andrò per chiese, le piccole chiese dove pensare, come tanti, prima, e guardare i resti di pitture riconoscendo a volte la mano dell'antica bottega. Il Giano Bifronte, passato, presente e futuro, questo il caro Giano faceva, viveva nel passato e nel presente, un po' come me, con il pensiero che corre avanti e indietro, senza né paura né indecisione. La vita è tutta qui, in questi colori scoloriti, a volte mutilati, dove altri hanno chiesto della loro vita e del soffrire. Oggi andrò per chiese, con il sole finalmente ritornato, cercherò risposte o conferme, delle due non scelgo. So solo che andrò, pellegrina come tanti sulla terra, quasi fossi quella formica che appare senza meta nel suo continuo girare.